giorno del nostro digiuno, sì o no? Sì. Se no siamo passati di te profetessa, hai tolto un giorno. Oggi è il 7° giorno, è buono, cominciamo, non è che non ci sono gli attacchi, ma è diverso, come se siamo su quel monte, una parte più tranquilla, una parte più che possiamo, se noi siamo più vicino alla parola, diciamo che capiremo anche quando le cose non vanno come vogliamo noi. Amen. E noi sappiamo che il Signore dice di gioire perché che abbiamo vinto. Amen. E tante volte il nemico, anche nella nostra vittoria, può portare un po' di un leggero malinconia, un po' strano, ma un pochino. Allora vogliamo dare i benvenuti a coloro che si connetteranno insieme a noi. Siamo nella gioia di essere qui, nella casa del nostro Dio, la casa del nostro papà, per lodarlo, glorificarlo. Come dicevo oggi ha fatto molto freddo e quando si va fuori così si prende acqua nei piedi e il freddo diventa veramente insopportabile, solo che non puoi andare via perché comunque devi evangelizzare, devi resistere e adesso fa molto male. Amen. Però questo diciamo al Signore, guarda che noi stiamo facendo questo e noi crediamo che tu ci darai delle anime per portarli a te in modo straordinario. C'è il tempo, abbiamo visto sabato, anche oggi pomeriggio nel libro di Ecclesiastes, c'è il tempo per ogni cosa. Amen. C'è il tempo anche per essere provati, c'è il tempo che Dio ci testa quanto è la nostra determinazione, perché se Dio vuole affidarci delle cose importanti, Dio testa. Sì, fratelli e sorelle, Dio ci testa e che il nostro essere testato dall'Eterno possiamo essere trovati e veramente gradito da Lui. Io mi ricordo quando ho iniziato le preghiere delle 5 di mattina, c'era una neve così e era tantissimo, veramente. Mi ricordo che mio marito mi fa: allora cosa facciamo? E io ho detto: ma oggi tu andrai a lavorare? Lui mi ha detto: certo. Io ho detto: anch'io quando finiamo andrò a lavorare. Allora se io e te andremo a lavorare vuol dire che possiamo andare a pregare. E fratelli e sorelle, quando siamo venuti qui quella mattina, alle 5 di mattina c'era solo io e mio marito, ma Dio ci ha benedetto così grandemente che io fino ad oggi mi ricordo. Sono 10 anni che noi facciamo queste preghiere di mattina. Se vogliamo calcolare, non so se 9 anni, amen, alleluia, però non mi dimentico di quella, mi ha guardato e ha detto, cioè se io dicevo, ma guarda che nevica, siamo a casa, era comprensibile perché nevica, e anche lì, tuttora quando io dico, Signore oggi no, Signore oggi mi ricorda, mi ha detto non perdere quella grinta che avevi per me, anche quando nevicava nulla ti impediva, tu venivi comunque. E voglio ringraziare Dio, fratelli e sorelle, perché è per quello che Dio dice di ritornare sempre al primo amore. Amen. Noi per il lavoro facciamo tanto, io lo dico perché sono stata professione libera, partita IVA, e se mi sedessi per pensare quello che ho fatto per il lavoro, dico se lo facessi per il Signore mi aiuterebbe di più, perché noi per il lavoro sopportiamo, tante volte abbiamo, qualche volta digiuniamo, ci sono dei mal di testa che possiamo dire, senta oggi io non vengo, però siamo là per il lavoro. Delle sorelle, io parlo di me personalmente, io l'ho vissuta qui in Italia perché ci sono le tasse da pagare, ci sono i dipendenti da pagare, le assicurazioni delle macchine che avevo tante spese e allora tutto doveva essere, bisognava servire i clienti affinché gli entrati ci siano per rispondere alle spese. E allora non si pensava più al dolore, non si pensava alla sofferenza, non si pensava più a niente, pur per portare in cassa i soldi, perché affinché ognuno abbia il suo stipendio, che le buste paghe, le tasse dei dipendenti siano pagate, le mie tasse siano pagate e le rate delle macchine, anche delle macchine per lavorare siano pagate. Allora non si pensava più al corpo, si pensava solo a portare soldi a casa. E questo mi ha anche insegnato a sapere quando sono pigra. Sì, il Signore, può succedere, come adesso evangelista ma sì, quella donna che vedete grida nei mercati, può arrivare che oggi Signore, oggi
oggi io non la sento, poi sono girati e mi fa devi andare, e poi giro no, ma oggi Signore guarda che io vado tutti i giorni, poi i miei colleghi sai che loro cominciano a dire, e poi giro qua, no, dopo mi alzo. Il momento che sono, non so in che momento mi sono vestita, sono alla presenza di Dio, ma non è perché siamo bravi, è l'amore. Amen. Noi facciamo per l'amore. Amen. Vogliamo alzarci, chi può alzarsi? Vogliamo pregare e vogliamo adorare questo Dio meraviglioso. Ho detto finché avrò l'alito vitale, tante volte direte la presenza fatemi un po' più duro, perché io, Paolo dice, tratto duramente il mio corpo. Paolo parla di un trattare duramente il suo corpo, e se tu leggi la vita di Paolo, quel trattare duramente è stata veramente, vedete, quando tu leggi in Atti degli Apostoli 16, 25, mi sembra 31, 32, 31, che lui dice, se credi in Gesù, tu e la tua famiglia sarete salvati. Paolo era ferito, Paolo era tutto ferito. E quell'uomo li accoglie a casa sua quando pensava che Paolo era sfuggito con gli altri prigionieri. E Paolo dice, non ti far del male che siamo tutti qui. Dice, gli curò le ferite. Ma perché Paolo era ferita? Io e te non siamo stati provati fino a essere ferita per Cristo. Sì, fratelli e sorelle, ogni tanto ci penso e dico, Signore, tante volte dico, Signore, ti amo, ma fino a quando quell'amore è stata provata? Ci sono uomini che non possono portare cibo a casa, padre di 5 figli, e la moglie non lavora e sono in carcere per la parola. Io e te non siamo stati colpiti fino a perdere sangue per il Vangelo, ma tuttora ci sono uomini e donne che sono colpiti fino a perdere sangue, non hanno paura del carcere, li buttano qui, li picchiano qui, ma sono lì, e veramente quando escono da lì non c'è un demone che li resiste. Quando impongono la mano avvengono i miracoli. Sì, fratelli e sorelle, Paolo dice, io tratto duramente il mio corpo. Che questa parola sia un consiglio per te. Adesso noi possiamo iniziare a servire il Signore insieme, e il Signore può cambiare le nostre strade. Noi possiamo iniziare a servire Dio, e Dio può chiamarci per un'altra missione. Se noi leggiamo negli Atti degli Apostoli 13, dopo che ebbero digiunato, dice le scritture, nella chiesa che era ad Antiochia c'erano profeti, dottori, non c'erano solo pastori, c'erano profeti. Atti degli Apostoli 13, c'erano dei profeti nel Nuovo Testamento, non c'era soltanto dei pastori, alleluia, profeti e dottori, sono i 5 ministeri. L'ultimo, non è perché è l'ultimo, ma nel spiegarlo Paolo parla del dottore. Il dottore è colui che legge tanto, studia la Bibbia. I profeti è come se attraverso lo Spirito Santo hanno un vantaggio. E quello che il dottore sta lì a studiare per capire, il profeta hanno la rivelazione della presenza della vita dello Spirito Santo. Allora non c'è tanto figli, che io soffro, poi tu arrivi e allora ci guardiamo un po' così. Voi profeti che problema avete? E i dottori della pratica così. Barnaba, Simeone, detto Niger, Lucio, di Cenere, Manahem, amico d'infanzia di Erode, e Tetrarca e Saul, mentre celebravano il culto del Signore, e digiunavano, lo Spirito Santo parlava, che io e te siamo abituati a essere ripresi dallo Spirito Santo. Io sì. Guardo quando salgo dei digiuni molto alto, mi lamento, mi arrabbio. Sì, fratelli e sorelle. E lui mi lascia. E dico, dove sei? Dove sei? Sì, fratelli e sorelle. Non so come vivi Dio, ma se vive, se è una persona che vive, allora parla. Allora si arrabbia, allora non è contento di te, allora è contento di te, allora ti lascia, che ti riprende, che ritorni in te, perché non ti obbliga, c'è qualcosa tra te e lui che lui non obbliga, che tu dici, Signore, tanto io non valgo niente, io sono l'ultima, anche essendo serva, fratelli e sorelle, però papà, loro sono meglio di me, io non valgo niente, che quel sentimento sia sempre in te, allora Dio ti porterà in alto, perché più andiamo in alto, più i pericoli sono di più, l'orgoglio, la vanità. Fratello, siamo in questo corpo,
Se Dio ci alza un po', ci dà 5 pecore, e dopo ce ne dà 10, e dopo 20, e dopo 30, si sale. La salita, quando c'è una buona formazione, noi non diventiamo vanitosi. Ci sono delle chiese che tu arrivi e dici wow. È vero che subentrano altri pastori che il Signore chiama perché a frattempo il Signore li testa, il Signore li prova. Ho dato la testimonianza di mio padre spirituale che la moglie doveva partorire. E se noi facciamo così, diciamo, profeta, fatemi esagerare, era in travaglia. Mi sembra che del figlio maschio, ha avuto solo femmine. E il Signore lo prova con quel figlio maschio, perché hanno tanto pregato, hanno tanto desiderato, finalmente il Signore gli dà questo figlio maschio. E lei fa qualcosa di straordinario durante la gravidanza, delle sorelle mie. E lui, il Signore dice che devi andare a predicare negli Stati Uniti. Sapete che sono delle nazioni. Negli Stati Uniti è come dire Francia, Spagna, Italia, come mi capisce? Lei deve andare a predicare dall'Italia, poi non l'esempio, in Spagna. Ma non poteva andare perché era il momento che fratelli e sorelle, che la moglie stava per partorire. E il Signore lo lascia, il Signore lo guarda, il Signore lo testa. E lui dice, no, io devo andare a predicare, perché Dio mi aspetta lì e si occuperà lui di te. Allora lui per le sue cose si sistema e tutto. E poi vedevi che a casa lo giudicavano, ma chi crede in lui, che è lui che ama Dio di più, vedi che le parole lì, è lui che ama Dio di più. Perché tu puoi dire non vengo oggi, ma lui non può dire non vengo oggi. Dammi un amen. Alleluia. Allora come lui sale, riceve il messaggio che la moglie ha partorito e ha avuto un figlio maschio. Arriva lì, il Signore si glorifica perché lui lì ha dimostrato che lui non è Eli, lui è Davide, lui è Giuseppe. Mi capite, vedete, sorelle? Tu chi sei? Sei Eli? I Eli si fermano, i Eli deludono Dio, i Eli quando il Signore li giudica, anche il bambino nella pancia rimane, i Eli, ma i Davide arrivano lontano, i Samuele arrivano lontano. I Giuseppe arrivano lontano. Chi sei? Gli Abramo arrivano lontano. Chi sei? Isacco arrivano lontano. Che tu possa determinare sempre come Saul, accettare di soffrire affinché la parola di Dio sia predicata. Il Signore ti sta testando, sta preparando un'opera per te, sta preparando una cosa gloriosa, ma in mente c'è delle reclamazioni, c'è dei sentimenti. Chi può essere collera come Mosè che lo ferma e non entra in Canaan. Chi può essere l'orgoglio e Satana adora l'orgoglio. Wow! Non cammino più. Profetessa Elena, profetessa, certo che sono io che Dio rompe quelle ali lì. Dammi un buon amen. Allora dice, mentre celebravano il culto del Signore e digiunavano, lo Spirito Santo dice, mettetemi da parte Barnaba e Saul per l'opera alla quale li ho chiamati. Allora, dopo aver digiunato, pregato e imposto loro le mani, li lasciarono partire. Vedete, si separano di questa chiesa che dice la scrittura in Atti degli Apostoli, la chiesa che era ad Antiochia. Barnaba e Paolo sono chiamati ad andarsene, non possono più stare lì, ma mentre loro erano lì, Dio li formava. Lo stesso li formava. Anche quando tutti diranno di no, tu dirai di sì. Anche quando tu dirai non posso, tu dirai senti te. Oh. Se tu vai a guardare i grandi uomini di Dio che sono nei social, nei TV, vai a vedere, erano quelli che pulivano la chiesa. Erano quelli che, e noi siamo in Europa, siamo andati adesso un po' di polvere, capite? Erano quelli che pulivano i bagni. Amen, ti lascio immaginare, fratello, noi qua schiacci l'acqua, c'è acqua, lì devi portare il secchio d'acqua, dammi un buon amen. E stavano lì, e il Signore li testava, il Signore li testava. Sì, il Signore ci testa, prima di darci l'opera su. Allora quando siamo stati, poi il Signore ci pesa con il suo bilancio, c'è il bilancio che l'angelo porta e ti pesa e poi ti dicono sì, può andare bene. Sì, fratelli e sorelle, prego Dio che tu possa vedere il bilancio di Dio attraverso l'ordine di papà che gli angeli vengono a pesarti. Il Signore pesa la sua chiesa, il Signore piange perché non ci sono più uomini e donne che sono pronti a soffrire come Saul, chiamato Paolo. Il Signore piange per la sua chiesa perché aspetta da me e da te di essere quel strumento di risveglio
fratelli e sorelle. E per quello che tanti quando iniziano l'opera non prendono famiglia, perché anche famiglia è una responsabilità, che è una benedizione. Ma quando devi salire hai bisogno di avere uno spirito libero per essere con lo Spirito Santo. Quando mi capisce, la massaggio ci può, come dicevo prima, negli Atti degli Apostoli 13 Paolo digiunava, Barnaba digiunava, ritorna a digiunare, ritorniamo a cercare Dio nel nome di Cristo Gesù. Alleluia. Non ti lamentare nella sofferenza. Come ho detto, i nostri piedi erano tutti gelati per il freddo. Io tenevo appena, anche accendere la macchina, ho detto, ma chi guiderà la macchina? Già i piedi tutti gelati. Ma si era permesso che abbiamo potuto accendere la macchina. Alleluia, sopporta, accetta. Anche quando tu ti diranno di no, tu dici sì, il Signore sono qui, papà puoi contare su di me. Papà puoi contare su di me. Lodalo, è qui papà. Gesù è qui, Gesù è qui. Israele, Gesù è qui. Dio, la Vergine di Sion, il Signore è qui. È morto, Gesù è la via per me. Ogni legame in Lui ho la libertà. Oh, alleluia, alleluia. Gesù è la via per me. Oh, alleluia, alleluia. In Lui ho la libertà. Pregherai stasera per la Francia, se hai chiesto di preghiera. Tu puoi vedere che va tutto bene, ma spiritualmente hanno bisogno di pregare. Di Germania, non abbiamo mai pregato per la Germania, ma il Signore chiede ora di pregare per la Germania. Voglio che anche tu che sei a casa o si stai seguendo al lavoro, noi non sappiamo, che possa anche tu pregare con noi, perché in Giacomo 5 dice pregate per l'uno e gli altri, perché la preghiera del giusto ha una grande efficacia. Dobbiamo chiedere al Signore di riportare, abbiamo bisogno dice il campo è grande, ma gli operai sono pochi, che Dio possa suscitare degli operai che accettano. Oggi, bene o male, la vita è cambiata, si sta più bene, non c'è bisogno di andare a lavorare la terra per poter portare un po' di cibo e per la famiglia, ci bastiamo con lo stipendio, ma una volta lo stipendio non bastava. Ci sono dei padri che prendevano dei terreni con la coda a chi apparteneva, quando lavoravano davano un po' al proprietario della terra e portavano a casa perché lo stipendio possa bastare. Io e te oggi non lo facciamo perché la vita è cambiata, fratelli e sorelle, ma vogliamo sapere che la parola non è cambiata. Vogliamo chiedere al Signore di aiutarci a osservare la parola e che Dio ci liberi dalla pigrizia, dalla collera, dall'orgoglio, dall'invidia, che Dio ci spari di tutte queste cose qui. Il Signore dice che Egli sta con noi, ci irritiamo contro di Lui. Dobbiamo chiedere perdono. Signore, hai visto, sono io, liberami, perdonami. Nel nome di Yeshua. Yeshua. Io voglio ringraziare il Signore. Io ho fatto 33 anni di matrimonio e voglio ringraziare Dio perché io mi sono sposato molto giovane. Sapete, quando uno si sposa giovane, almeno se hai genitori vicini, sono un aiuto, perché il matrimonio non è una cosa facile. Per quello io non spingo le persone, ma li spingo più a Cristo, li spingo più ad amare Gesù. Il matrimonio Dio deve andare a moltiplicare la terra, bene o male, il Signore ce lo darà, fratelli e sorelle miei. Io posso dire che mia madre e mio padre, nei miei 33 anni di matrimonio, è stato Gesù. Io quando ho incontrato Dio in un paese straniero, non parlavo la lingua,
non c'era nessuno che potevo chiamare, oggi non è andata bene, il fratello Lassana ha fatto questo e questo, io avevo Gesù. Andavo nella mia stanza e dicevo questo non mi va, questo non mi piace. Signore, non andavo da fratello Lassana, perché anche lui era giovane. Non andavo da lui e dicevo, Signore, questo tu devi far cambiare. E voglio ringraziarlo perché i 33 anni non è per merito del fratello Lassana e io no. Non è per bellezza, non è perché sono brava, lui è bravo, no. Tutto il merito lo do a mio Dio Gesù. Tutto è stato. Adesso noi abbiamo aiutato tanto, non diciamo per vantaggi, ma Dio ci ha dato un cuore generoso, un cuore che aiuta e non chiede di essere rimborsato. Sorelle, poi chi vuole riconoscerlo, ma chi non vuole, l'importanza è che Dio lo riconosce, perché il bene seminato tu non raccoglierai il male, perché c'è il custode del bene che è Dio. E fratelli e sorelle, e tante volte le persone che tu hai amato, le persone che tu hai investito, le sofferenze nelle fabbriche, nel freddo, nel gelido, nella neve, hai preso questi denari, hai pensato anche a loro. Oggi questo non va, sapete, vivere insieme non è facile, un po' come la lingua è identica, però io ho imparato una cosa, che io do un'importanza e un valore a mio marito, soprattutto nei primi momenti, quando io ero una semplice ragazza. E dico sempre a mio marito, anche quando salgo di un aereo, che non si vanta, dico questo è il merito dei fratelli Lassana, perché nei miei progetti non c'era l'aereo. E voglio, perché così sono grata. Tante volte la persona non aspetta che tu lo ringrazi, ma che tu sia grata. Sapete, essere grata a Dio, perché è Dio che ha usato la persona a fare del bene. Ok, lui è mio marito, se non ero io qualcun altro, perché poi deve sposarsi. Ma oggi io voglio ringraziare Dio e voglio invecchiare con lui, ma servendo Gesù Cristo ancora di più. A me vogliamo adorare il Signore, glorificare questo Dio meraviglioso. Io ti ringrazio, papà, per la vita che mi dai, per la famiglia, per i fratelli spirituali. Grazie per questo cammino di fede verso il cielo. Alleluia. Chi è come te, mio Signore, sei più bello che tra mille. Chi è pari a te, mio Signore, sei più bello che tra mille. Sei più bello di fra mille, Yeshua, Tuo è il regno, tuo è il potere, tuo è la gloria nei secoli dei secoli. Tuo è il regno, tuo è il potere, tuo è la gloria nei secoli dei secoli. Tuo è il regno, tuo è il potere, tuo è la gloria nei secoli dei secoli. Gloria a te, Gesù. Yeshua. Gloria a te, Gesù. Ti amiamo, papà. Ti chiediamo perdono, ti chiediamo aiuto. Ti ringraziamo per questi 7 giorni. Aiutaci, Signore, affinché un profumo suave possa salire da te. Aiutaci che con il freddo il corpo ti risente, affinché le nostre preghiere non siano poche, Signore, non aumentare la preghiera. Gloria al Santo, lode. Gloria
Gloria a Adonai Elohim. Gloria a te Gesù, gloria a tuo santo nome. Gloria santo, lode, lode. Gloria santo, lode, lode. Gloria a Adonai Elohim. Gloria a te Gesù, gloria al tuo santo nome. Benedetto sei santo Dio. Non pregare, Signore, ti preghiamo per la Francia, per Germania. Tu solo sai perché ce l'hai presentato e noi la presentiamo davanti a te. Nel libro di Signore, nella tua parola in Ezechiele, tu dici che cerchi qualcuno, capitolo 22, versetto 30, che tu cerchi qualcuno che ti sia davanti. Hai detto che in Ezechiele non hai trovato nessuno, che tu possa trovare noi, ogni membro di questo corpo. E Signore, durante la notte, ogni giorno, che ti rivolge una supplica, una preghiera. Signore, noi vogliamo presentarti. Tu sai cosa sta attraversando questo popolo. E questo popolo, se non si prega, cos'è che attraversa? Ti preghiamo di liberarla, di proteggerla, Signore, nel nome tuo Cristo Gesù. Alza la voce da lode, alza la voce, Signore, nel nome di Gesù. Non te santa sciacca, Signore, perché oggi ha nevicato, abbiamo visto tanti tamponamenti, abbiamo visto tante difficoltà, ma io e te, il Signore ci ha protetto quando siamo usciti e veramente siamo arrivati nei posti che c'era tanta neve e il Signore ci ha guardato. Vogliamo essere grato. Io ho imparato a ringraziare Dio nelle cose piccole e nelle cose grandi, perché anche le cose piccole possono rovinarti, aumentati, creati delle situazioni sgradevoli, e se siamo stati protetti è merito di Cristo Gesù. Alleluia. Alza la voce da lode. Gloria santo, lode. Gloria a Adonai Elohim. Onte santa la baba. Ore che te shake, sente shake. Lode santo. Lode Adonai, lode Elohim, lode te Gesù. Gloria santo, lode. Gloria a te, gloria al tuo santo nome. Alleluia. La tua presenza è meravigliosa.
La tua presenza è gloriosa. Sharabakanta Shere. Tu riempi questa chiesa di te, papà. In te sente le Bashai. Tu sei la lampada di questo tempio, papà. Oh Matashe sente Kantashai. Gesù, figlio dell'uomo. Gesù, figlio di Davide. Come dice il Signore la scrittura. Oh Tesha Kasai. Bartimeo dice, figlio di Davide, abbi pietà di me, Signore. Tutto ciò che hai visto in noi durante questi 7 giorni, che non ti è stato gradita, papà, cancella tu di sé un nostro Dio, un nostro sposo, e gradisci, Signore, se tu troverai bricioli in questi 7 giorni, Signore, d'amore, di serietà, di responsabilità per l'opera tua, Signore, nel nome di Cristo Gesù. Gloria e santo, lode, lode. Noi ti chiediamo perdono. Noi non valiamo, Signore. Chi vale in noi è Gesù. Noi veniamo non perché siamo meritevoli né degni, ma per il nome di Gesù. Togli ogni disordine, ogni attacco sulla nostra vita, persona, la nostra bocca, la nostra mente, il nostro carattere. Ristoraci, Signore, perché qualcosa siamo sicuri che ti amiamo. Ti amiamo come Giovanni, ti amiamo come Maria, ti amiamo come Maria Maddalena. Papà, ondesce, sentele, baba, inonda questa chiesa, inondala, riempila di te, Shabba Santa la Cascia, orentesce, sentele, baba. Ancora ogni figlio di questa chiesa, papà, chi non ha potuto venire stasera, papà, raggiungili, proteggili, benedicili, papà. Oh Matasce, sente Cascia, lode santo, lode Adonai, lode Loisce, sentele, baba, iremata kinte sheke sei, santo, degno, lode, ti adoriamo, ti lodiamo, ti benediciamo, ti amiamo, Signore, siamo veri agli occhi tuoi, bisognosi, Signore, di te, unico Signore Dio. Oh Matashi, sentele, baba, alleluia. Gesù, Gloria a te. alleluia, Gesù. Signore, vengo a te, rinnova e cambia il mio cuore per la grazia che ho trovato in te. Signore, vengo a te, le debolezze che io ho, le cancellerai col tuo grande amore. Stringimi con il tuo amore, portami più vicino a te. Se spero in te arriverò e correrò con te e tu mi guiderai col potere del tuo amore. Voglio star con te vicino al volto tuo, Signore, e vivi dentro me col tuo grande amore. Voglio star con te, fare la tua volontà e sempre vivere per il tuo grande amore. Stringimi con il tuo amore, portami più vicino a te. Se spero in te arriverò più in alto e volerò con te e tu mi guiderai col potere del tuo amore. E volerò con te e tu mi guiderai col potere del tuo amore. Gloria a E te, Gesù. volerò con te E tu mi guiderai. dentro il tuo Alleluia. Se senti nel tuo cuore adesso una amore. preghiera, il Signore aspetta che uno
preghiera, se senti nel cuore lo Spirito Santo che ti sta chiamando ad alzare una preghiera a papà, alzala nel nome di Gesù, alzala nel nome di Gesù, perché siamo nella libertà dello Spirito Santo, nel nome di Cristo Gesù. Gloria al Santo, lode, lode. Voglio pregare per chi ha dolore, metti la tua mano dove hai male, amen, alleluia. Metti la tua mano anche se sei in diretta, che hai dei dolori e dei mali, metti la tua mano. La Bibbia dice in Isaia 53 che per le sue lividure noi siamo guariti. Allora 5 ci attacca nel mondo spirituale affinché noi abbandoniamo il nostro posto di guardia, che l'Eterno si alza per farci giustizia nel nome di Cristo Gesù. Amen, alleluia. Perché noi non facciamo guardia alla casa di un uomo o una donna, ma di Dio. Amen. La parola dice, alleluia, tuttavia erano le nostre malattie che Egli portava, erano i nostri dolori, quelli di cui si era caricato, ma noi lo ritenevamo colpito, percorso da Dio e umiliato. Egli è stato trafitto a causa delle nostre trasgressioni, stroncato a causa delle nostre iniquità. Il castigo per cui abbiamo pace è caduto su di lui e mediante le sue lividure noi siamo guariti. Per quello io proclamo ora, per questa pratica spirito e vita, nel nome di Gesù, che lo Spirito Santo dà gloria alla parola ora, che localizza dove hai male e che tu ricevi guarigione ora, nel nome di Cristo Gesù. Oh Matashaka, se lei aveva la tendenza, quando sei stanca per attaccarti con questi mali e dolori, lo Spirito Santo fa giustizia ora nel nome di Cristo Gesù. In qualità del lutto di Dio, io proclamo su di te guarigione ora, istantaneamente, nel nome di Cristo Gesù, perché Cristo ha pagato per te affinché nessun parte del tuo corpo l'enemico possa avere accesso, perché noi siamo tempio, come abbiamo meditato stamattina alle 5, tempio dello Spirito Santo, tempio del Dio vivente, e ogni cosa è stato pagato. Allora la schiena, la testa, i piedi e la bocca, non so dove hai male, oh, alleluia, la tensione, non so cosa hai, ma ora nel nome di Gesù io proclamo in quadrato l'unto di Dio, guarigione istantaneamente su di te nel nome di Gesù. Lo Spirito Santo ti localizza, ti libera nel nome di Gesù. Dove avevi male non ricevi più, perché Cristo ha ricevuto il male a posto tuo, ha pagato. Io sgrido ogni spirito di dolore che si sottomette ora nel nome di Gesù Cristo di Nazareth, perché la Bibbia dice che nel nome di Gesù ogni ginocchio si piegherà. Ora tu pieghi il ginocchio per l'opera compiuta a Golgota, per quella vita a sangue e per quel dolore che lui ha ricevuto, affinché chiunque crede in lui sia guarito. Ora tu pieghi il ginocchio nel nome di Cristo Gesù. Grazie Signore, grazie Signore, perché tu hai guarito. Grazie Signore, nel nome di Gesù. E senti nel cuore, alza la preghiera nel nome di Gesù. Anche se sentirai qualche dolore perché l'nemico vuole perseverare, di Isaia 53, no, io sono guarita, no, io non sono più tuo, no, io sono tempio del Spirito Santo, e proclama la tua mente, questo dolore non è mia, perché Cristo ha ricevuto il dolore affinché io non abbia dolore, non è mia, non è per la mia gamba, non è per le mie mani, non è per la mia testa, non è per la mia pancia, non è per la mia schiena, nel nome di Gesù ti sgrido, io sono stata riscattata, giustificata, non è più potere e autorità su di me, nel nome di Cristo Gesù, perché Cristo ti ha guarito ora, istantaneamente Cristo ti ha guarito ora, ma l'nemico può attaccare la tua mente. Quando non sai come difenderti perché sei ancora piccolo nello spirito, amen, alleluia, proclama la parola, leggi a casa Isaia 53, proclamala, dici lasciami, e di Signore, se è un male normale, ma se è un attacco che senti rivela, chi si diverte di portarti questo male, affinché tu, perché la tua preghiera disturba, la tua preghiera rovina, la tua preghiera anniantisci chi attacca la tua famiglia, chi attacca i tuoi figli, chi attacca il tuo matrimonio, allora ti dà dei mali affinché tu abbandoni il tuo posto di guardia, devi alzarti e reagire e dire Signore liberami, io rifiuto, devi interagire, non so se parlo bene il mio italiano, devi dire no Signore, io sono qui, tu sei Dio,
io sono creatura tua, io ho scelto te, ho rinnegato i dei di mio padre e ho scelto te. Gesù dice, se volete adorare i dei di vostri padri, fatelo, ma io e la mia casa serviremo l'Eterno. E dice, Signore, io non abbandono il mio posto, perché chi lo voleva, perché lo sto vincendo, io non lascerò. Signore, librami, perché io sono la tua casa, io credo in te. La profetessa Fatima mi incoraggia, ma io credo in te, tu sei Dio dei miracoli, tu non cambi perché sei Dio in eterno. Librami nel nome di Gesù. Le nostre preghiere disturba, cambiano posizione, ma tu rimani fermi, anche con le lacrime, rimani. Fratelli e sorelle, ascoltate la testimonianza di un uomo di Dio, si sapeva che parlava di lui. Lui aveva proclamato la parola e lui dice che lui è guarito. Ogni tanto sentiva, non so, mi seguite, fratelli e sorelle, in male. Lui ha detto che ha preso Isaia 53. Ma tanti anni fa ho ascoltato questa testimonianza, ma poi mi sono dimenticata. E lui proclamava la parola, perché è la parola che guarisce. È la parola, il suo è stato agisce in noi la parola. Papà non rimane fuori dalla sua parola, papà è nella sua parola, perché non c'è profezia fuori dalla parola di Dio. Tutte le profezie devono essere attestate che nella parola è così, è così. Dio è nella parola, Dio opera nella parola, Dio agisce nella parola, Dio non può rinnegare la parola, perché la parola ha compiuto ogni cosa. Dio è obbligato che la parola sia innalzata, che non la profetessa, che la parola sia innalzata, che la parola sia creduta, non la profetessa, la parola che è Cristo Gesù. Senza la parola nulla fu creato. Nel principio era la parola era con Dio, la parola è Dio, è diventata carne. Allora non è la profetessa, non guardare me, guarda la parola che ha adempito ogni cosa. E Dio ti scrive nel nome di Gesù, lascia la mia gamba, lascia la mia testa, lascia il mio cuore, lascia la mia schiena, un ordine che ti do, lasciami. Poi lui diceva con il dolore, continuava, perché lui sapeva che era guarito, ma sai che è una battaglia. Qualcuno mi capisce? E lui diceva che per l'individuo di Cristo, lui proclamava, alla fine conosceva il capitolo Isaia 53, lui proclamava, dice che era lì, comincia a glorificare Dio. Se vuoi canta un cantico, se tu non sai ancora per il suo santo, canta un cantico, meraviglioso sei, anche stai soffrendo, chi è pari a chi è pari a te, dammi una me, Gesù funziona. Chi è pari a te? Vedete che l'nemico ti lascia la sua gola, se no il fuoco del suo si localizzerà. Alleluia. E comincia a dire questa parola: egli è stato trafitto a causa delle nostre iniquità, e il castigo per cui abbiamo pace è caduto su di lui, e mediante le sue lividure, noi siamo guariti. Per le sue lividure la mia schiena è libera. Che senti ancora le lividure, è la parola. È la parola. Se tu guardi la profezia Fatima, non ti la tua fede, non guardare me, guarda la parola. È vivente, è efficace, tutto ora è potente a liberare, a demolire i ragionamenti di incredulità, a portare gli uomini a dire sì, Gesù è Dio. Filippo, perché mi chiedi il Padre? Chi ha visto me ha visto il Padre. Tu è Gesù, tu sei tempo e tu sei santo. E perché il dolore deve esistere? Perché l'empio vuole portarti a abbassare la guardia. La tua preghiera li sta uccidendo, la tua preghiera li sta distruggendo. Se tu li lasci, loro riprenderanno forza. Non lasciare, anche quando loro stai lì. Quante volte vengo che non sto bene, salgo sul pulpito. Quante volte, fratelli e sorelle, dico come entro nel mio posto, tutto come mai? Come mai? Perché tu devi abbandonare. Abacuc non ha abbandonato. Fratelli e sorelle, mi capite? Noi stiamo combattendo per costruire le fondazioni rovinate. Isaia 58. E ci sono quelli che li stanno bene, quelli fondazioni rovinati. Qualcuno mi capisce? Amen. E tu stai riparando. Allora, come al tempo di Neemia, Sambalà si arrabbia perché si deve ricostruire i muri di Gerusalemme. Sambalà, Neemia dice, con una mano costruivamo i muri e con una mano tenevamo l'arma. Tu lo leggi, ma sono uomini e donne che hanno vissuto questo per la parola. Con un'arma noi costruivamo i muri, noi con un'arma noi tenevamo, che se veniva qualcuno potevano sparare, costruivano, una mano costruiva, una mano così, con una mano. Sai cosa vuol dire? Io e te non siamo arrivati là. Attenta.
devi ti scena a un certo punto, Dio ti chiama a crescere, attenta. A me vogliamo aprire le nostre Bibbie, c'è qualcuno che deve pregare sulla Rebecca per essere la preghiera per tutti noi. Sì, ti ringraziamo per come ci dai la possibilità di essere qui in questa sera. Grazie per la tua presenza in mezzo a noi, Signore. Vogliamo dirti che ti amiamo e che siamo venuti qua per lodare e glorificare il tuo nome, Signore, perché tu sei santo, perché tu sei il nostro Dio, papà. E ti ringraziamo ancora per questi primi 7 giorni di digiuno. Grazie per come sei riuscito a farli solo per merito del tuo Spirito Santo. Grazie per come siamo certi che tu stai già intervenendo nelle nostre vite e siamo certi che alla fine di questi 21 giorni di digiuno e preghiera ci saranno testimonianze gloriose nella tua casa, perché tu sei un Dio fedele, un Dio efficace, un Dio capace. La tua parola dice che la tua mano e il tuo braccio non si sono accorciate. Allora hai fatto grandi cose in passato e siamo certi che le farai anche per le nostre vite, Signore. Questo ti affidiamo le nostre richieste, le richieste dei nostri fratelli e sorelle nelle tue mani. Ancora continua tu a guidare il culto di questa sera, vieni tu a parlarci potentemente, Spirito di Dio. Tutto questo te lo chiediamo nel nome di Gesù che benedetto in eterno. Amen. Amen. Apri le nostre Bibbie. In 1 Samuele 31, 1-13. Credo che venerdì partiremo prima con la preghiera perché abbiamo 48 ore per l'onore santo da offrire al Signore. E avevamo 72 ore e mi sembra che avevamo fatto, non so, 48. Non so, 48 più 48 quanto è? 48 più 48, quanto ne abbiamo come cifre qua? 90? 96. Perché avevamo qualche ore da recuperare. Allora io credo che, non so se venerdì dopo l'evangelazione, partiremo con l'adorazione fino a sabato. Amen, alleluia, per fare 48 ore. Saranno i 24 ore, no, fino a domenica per fare 48 ore. Amen, alleluia. Non manchiamo, vogliamo dare preghiera al Signore. Vuole che preghiamo, perché sono delle chiese che hanno bisogno di preghiera. La preghiera è come avere, non so come lo chiamate, vedete dove si tengono i cibi, dispense, ma chi coltiva la terra c'è proprio un nome, che i contadini tengono i cereali, il mais, hanno un posto che loro tengono. Granaio. Questo che mi piace, il granaio, proprio il Signore è antico, serviva un Dio all'antico, alleluia. La preghiera, secondo il granaio è vuota, il Signore dice di dare più, perché poi gli angeli prendono queste preghiere e li tengono là, mi capite? Queste preghiere è spirituale, fratelli e sorelle mie, è spirituale. È spirituale che gli angeli raccolgono le nostre preghiere nei vasi d'oro, è spirituale, fratelli e sorelle mie, amen? Allora i granai sono da riempire e credo che Dio volendo da venerdì inizieremo fino a domenica, amen, che siamo in digiuno per fare i nostri 48 ore di preghiera. Di che io ci sarò nel nome di Cristo Gesù, amen. Apriamo le nostre Bibbie in 1 Samuele 31, 1-13. Gli Israeliti sconfitti dai Filistei, morte di Saul e di Jonathan. I Filistei diedero battaglia a Israele e gli Israeliti fuggirono davanti ai figli e ai Filistei e caddero morti in gran numero sul monte Gilboa. I Filistei inseguirono accanitamente Saul e i suoi figli e uccisero Jonathan, Abinadab e Malchisua, i figli di Saul. Il peso della battaglia gravò contro Saul. Gli arcieri lo raggiunsero ed egli si trovò in grande difficoltà a motivo degli arcieri. Saul disse al suo scudiero: sfodera la spada e trafiggimi, affinché questi incirconcisi non vengano a trafiggermi e a farmi oltraggio. Ma lo scudiero non volle farlo perché aveva paura. Allora Saul prese la propria spada e vi si gettò sopra. Lo scudiero di Saul, vedendolo morto, si gettò anche egli sulla propria spada e morì con lui.
Così in quel giorno morirono insieme Saul, i suoi 3 figli, il suo scudiero e tutta la sua gente. Quando gli israeliti che stavano dall'altra parte della valle e di là dal Giordano videro che la gente di Israele si era data alla fuga e che Saul e i suoi figli erano morti, abbandonarono le città e fuggirono, e i Filistei andarono ad abitarli. L'indomani i Filistei vennero a spogliare i morti e trovarono Saul e i suoi 3 figli caduti sul monte Gilboa. Tagliarono la testa a Saul, lo spogliarono delle sue armi e mandarono intorno per il paese dei Filistei ad annunciare la buona notizia nei tempi dei loro idoli, nei tempi dei loro idoli, e al popolo. Collocarono le armi di lui nel tempio di Astarte e appesero il suo cadavere alle mura di Bethsa. Ma quando gli abitanti di Jabel di Galad udirono quello che i Filistei avevano fatto a Saul, tutti gli uomini valorosi si alzarono, camminarono tutta la notte, tolsero dalle mura di Bethsa il cadavere di Saul e il cadavere dei suoi figli. Tornarono a Jabes e là li bruciarono. Poi presero le loro ossa e seppellirono sotto la tamerice di Jabes e digiunarono per 7 giorni. Noi abbiamo digiunato 7 giorni. Oggi è il 7° giorno. Qualcuno mi dia un buon amen. Noi vedremo questo passaggio biblico che è Israele che cade davanti ai cuori incirconcisi, davanti ai uomini pagani, adoratori di Astarte, dice la scrittura di Baal. Ma come mai il giusto può cadere? Saul iniziò con Dio. Saul amava Dio. Quando Samuele radunò il popolo che voleva un re come altri popoli, Saul andasse a nascondersi. Ma Saul dice che lui e Beniamino sono tra i 12 tribù i più piccoli. Cosa mi faccio capire? Dio va a scegliere proprio lì, come Gedeoni. Amen, alleluia. Ma quando Saul fu scelto, Saul era umile, Saul era mansueto, Saul era vero, Saul amava Dio, Saul era rispettoso. Ma Saul sale, Saul assaporisce la realtà, non so come si dice, tutto ciò che è del re, non so come faccio capire. Saul diventa orgoglioso, Saul comincia a non servire più Dio, Saul comincia a ribellarsi. Quando Dio dice a Saul fai questo, Saul fa un'altra cosa. Amen, alleluia. Saul decide al posto di Dio. Che Dio ci aiuta, che tutto ciò che è scritto di Saul in noi possa morire nel nome di Cristo Gesù. Tante volte io e te decidiamo che Dio non è, Dio ha deciso altrove, Dio vuole un'altra cosa tra me e te, ma noi decidiamo altrimenti, perché oggi deve essere l'ordine. Dice se noi amiamo padre, madre, figli o moglie, mariti più di lui, noi non siamo degni di lui, perché Dio ha amato io e te più di suo figlio Gesù Cristo di Nazareth. Saul va e si costruisce un monumento. Se tu leggi la parola, papà Giacobbe costruisce un monumento a Dio. Noè costruisce un altare, appare quell'arcobaleno. Papà Abramo, anche su il prune ardente, era un altare che era alzata lì, che chiamò la presenza di Dio. Lì, fratelli e sorelle, più noi alziamo altare, noi chiamiamo la presenza di Dio nel nostro posto di lavoro. Non sottovalutare, non guardare il denaro, fratelli e sorelle miei. Quando noi alziamo gli altari per i nostri figli, noi chiamiamo la presenza di Dio nella loro vita, anche se non sono convertiti. Ma per noi, Ezechiele 22:30, io cerco qualcuno che mi sia davanti, che intercede per il popolo. Io se trovo 10 giuste a Sodoma e Gomorra, io la risparmierò. Allora quel giusto sei tu nel tuo
popolo, nel tuo paese, nella tua città e nella tua famiglia. Io posso stare a terra anche i miei figli, mio marito e mia moglie inconvertiti? Sì, posso, perché sono quel 10 giusto che l'Eterno diceva a papà Abramo che cercava a Sodoma e a Gomorra. No, dammi un amen, perché vogliamo salire un po' più su. Nel nome di Yeshua Massia. Dio è vivente, Dio è reale. Se noi lo rinneghiamo, Dio ci rinnegherà. Se noi serviremo Dio scarsamente, Dio si manifesterà e ci benedirà scarsamente. Ma se noi serviremo Dio pagando il prezzo, accettando le sofferenze, accettando, fratelli e sorelle, di separarci con la famiglia che amiamo, ma è il momento di separarci, è il momento di cercare Dio, è il momento di servire Dio per quello che Egli ci ha formato. Papà e mamma ci hanno partorito come io e te oggi siamo genitori. Abbiamo partorito, abbiamo concepito i nostri figli, ma la gamba, la lingua, i denti, sopracciglia, le unghie, l'ha messo qualcuno che ci ha creato le sue immagini. Ma perché mi ha creato? E i miei mi hanno concepito, perché sono uno strumento prima per lui. E tante volte io e te siamo strumenti ribelli, strumenti che lo serviamo scarsamente, o che Dio ci ha servito pienamente. All'età di 33 anni Gesù accetta di salire su quel legno e ci offre qualcosa che io e te non potremo mai ricambiare, la sua vita. Ma lì non era solo un uomo, era anche Dio che ci dava la sua vita. Io e te dobbiamo sforzarci che non serviamo a Dio scarsamente. Io e te dobbiamo curarci che quando vediamo l'odore dell'orgoglio, io e te dobbiamo, no, ma io sono più grande della profetessa. Spiritualmente no. Di anni corporali sì, ma nello spirituale no. E per quello che i 3 amici di Giobbe, aspetta il più giovane prima di parlare. Dice: ho lasciato gli anni parlare. Gli anni sono uomini e donne grandi. E il più piccolo comincia a parlare e porta Giobbe a Dio. Giobbe si ravvede e Dio viene. Che Dio ci aiuta a rimettere l'ordine. Se abbiamo tolto serietà, se siamo diventati un po' disordinati, ribelli nel nostro ministero, nel nostro servizio, il Signore hai visto, è vero, sono io che l'ho fatto, ma tu dammi lo spirito di Davide, un spirito determinato, cosa per che cosa, fedele a te, Signore. Nel nome di Gesù. Come può Israele cadere davanti ai Filistei? Israele non è mai caduto davanti ai Filistei. Come può Israele andare come residere a Babilonia? Come può avvenire tutto questo? Quando Israele è ribelle, quando Israele è disordinata, quando Israele fa di testa sua, quando Israele non mette il suo Dio al primo posto. Fratelli e sorelle, io lavoravo a tempo pieno, ma più che tempo pieno. Non avevo ore, i lavori erano tantissimi. E tante volte i bambini non stavano bene, c'erano dei ricoveri. E io e mio marito dovevamo farci a turni e poi andavamo a lavorare. Non so se parla. Vedi, Neemia dice: con una mano costruivamo il muro e con l'altra, ma vai a leggere il libro di Neemia. Con la mano, cosa dice? Con la mano, perché sapevano che gli uomini circoncisi avevano distrutto, che distruggevano quel muro che loro costruivano. Allora loro lavoravano con una mano e un'altra mano. E ci sono uomini e donne ora nel 2026 che perdono sangue per la parola di Dio, che muoiono per la parola di Dio. E noi tante volte, io parlo di me, osservo scarsamente che la famiglia comincia a frignare, che la moglie frigna, i figli frignano. Noi dobbiamo sapere che c'è un tempo per la famiglia e un tempo per stare con il Signore. Abbiamo letto il libro di Ecclesiastes. C'è tempo per ogni cosa. Quando arriva il tempo di Dio, noi dobbiamo onorare quel tempo, perché Lui si aspetta, Lui si prepara per stare con noi. Sì, delle volte ho detto: Signore, però i miei colleghi questo giorno è un giorno di riposo. E io li ho sentiti. E si mi mostra in visione che Lui è venuto e io non c'ero. Mamma mia, e quanto ho pianto. Ma che dipende come la faccio? Metti un po' il tempo e si resta tempo, dammi una me. Io ti confido delle cose mie e comincio a piangere, poi vengo: Signore, perdonami, ero un po' stanca, Signore. Ma potevo alzarmi, non ero così stanca, perché Lui durante la notte mi ha tolto la fatica. Il Signore mi ristora le ossa. Il Signore quando sono troppo stanca, Lui stesso viene e mi toglie i dolori fisici. Divento come una ragazza di 20 anni. Se no come potrò fare tutto quello che faccio, fratelli e sorelle miei? Perché
è lui che mi dà vigore, accresce il mio vigore e mi fa capire che sono su quel letto, ma sto bene, che posso venire a servire. Io faccio come, vedi Filippo, vai nei campi, che sennò gli uccelli mangeranno il riso, perché sempre io, e quello non va, e quello non va, e quello come quello che sta dormendo qua, sta già andando in Russia, dammelo a me, e sempre io, oggi io sto a casa. E il Signore ti fa capire che tu non hai dolore, stai bene, ma ti ribelli. Le ribellioni iniziano piano piano. E un unto di Dio dice che lui ha servito Dio, a un certo punto dice, Signore, ma tu cosa hai con me? Ma tu cosa hai con me? Tu cosa vuoi da me? Ha servito il Signore. Mio padre, c'è da Gesù, papà Carambiri, il Signore lo prende e lo porta a servire un digiuno dalle 6, da mezzanotte alle 6 di mattina, tutti i giorni, da mezzanotte, ma immaginati di pregare, prendi un mese e cerca Dio. Preparati, perché la stanza sarà piena di nuvola. Non hai mai vissuto questo? Il cielo si aprirà. Tu non hai mai vissuto questo? Quanto hai fame di Dio? Saulo era ribelle. Saulo era ribelle. Versetto 1 dice, i Filistei diedero battaglia a Israele e gli israeliti fuggirono davanti ai Filistei e cadono morti in gran numero sul monte Gilboa. Quel giorno è Israele che fuggiva davanti ai Filistei. Quando l'arca di Dio veniva nella battaglia, bastava che i sommi sacerdoti suonavano. Già l'esercito celeste scende. Lì non c'era nessun esercito celeste. Saulo era da solo e c'erano dei demoni invocati. Demoni che venivano dall'adorazione di Astater, di Baal. Saulo era da solo. Saulo aveva abbandonato il suo Dio. Saulo aveva rinnegato il suo Dio. In quella battaglia Dio non era con lui. Oh, dammi un amen. I Filistei inseguirono accanitamente Saulo e i suoi figli e uccisero Jonathan. Jonathan era buono, Jonathan era giusto, ma qui Jonathan non ha saputo distinguere tra servire Dio e la famiglia. Jonathan sapeva che suo padre aveva abbandonato Dio. Jonathan sapeva che suo padre consultava dei stregoni come faraoni. Jonathan sapeva, ma Jonathan non ha deciso per dire questo no. Noi dobbiamo avere il discernimento di dire questo no. Io scelgo come Giosuè, io e la mia casa servire Dio. Ma quando tu vedi, devi separarti come papà Abramo, devi separarti come Sara chiede a Abramo di mandare via Agate il suo figlio. Devi imparare a sapere che c'è la separazione. Ma noi vogliamo tutti, e perché non c'è, e perché non c'è, e perché non c'è. Chi vuole Dio, anche se la parola è predicata che dura, sta lì, perché il figlio che Dio ama lo corregge, il figlio che Dio ama lo riprende, il figlio che Dio ama lo mostra il suo nascondiglio che non è stabile, che lui sta tornando. I Filistei seguirono accanitamente Saulo e i suoi figli e uccidono Jonathan, Abinadab e Malchizua, figli di Saulo. Allora quel giorno non muore soltanto Saulo, muore anche i suoi 3 figli. Allora tutto ciò che Saulo, quel giorno morirono nel nome di Gesù. La parola di Dio non è la profetessa, la parola di Dio è Dio. E quando il giudizio di Dio prende vita, nessuno può resistere. È il giudizio di Dio che sopravvale in qualsiasi battaglia, in qualsiasi demone spirito, nel nome di Gesù Cristo, nel nome di Yeshua Massia. Il peso della battaglia gravò contro Saulo, gli Asheri lo raggiunsero ed egli si trovò in grande difficoltà a motivo degli Asheri. Saulo disse al suo scudiero: sfodera la spada e trafiggimi, affinché questi incirconcisi non vengano a trafiggermi e a farmi oltraggio. Ma lo scudiero non volle farlo perché aveva paura. Allora Saulo prese la propria spada e vi si gettò sopra. Questi filistei, questi amalechiti, che l'Eterno aveva detto a Saulo di ucciderli, perché lui aveva fatto un giuramento a Mosè, dicendogli a Giosuè che lui cancellerebbe la memoria degli amalechiti.
Saul va e ascolta il popolo. Saul non ascolta la voce di Dio. Che Dio ci libera nell'ascoltare la voce del popolo. Che non perché hai predicato così, non perché hai detto così. Quando il Signore dice di dire, diciamo. Perché c'è un momento che la predicazione è amorevole, è dolce, è come il miele e il latte. E come la parola ci riprende. Saul quel giorno si ribellò. È Samuele che uccide il re degli Amalekiti. Perché Saul non aveva fatto ciò che Dio le aveva chiesto di fare. Fratelli e sorelle, sono questi uomini che uccidono Saul. Saul non si uccide perché era da solo, voleva morire come Giuda. No, Saul si uccide perché sapeva che se non si uccideva, questi Amalekiti filistei l'avrebbero ucciso. Saul rifiuta di morire nelle loro mani. Ma cosa fece Saul? Saul uccide i profeti di Dio. Saul che si nascondeva, che non voleva che Samuele lo presentasse al popolo perché si sentiva piccolo, carino, bello. E questo Saul che uccide i profeti di Dio, uccide le donne incinta, consacrate all'Eterno. In quel giorno Dio abbandonò Saul. Allora tutto ciò che è spirito di Saul iniziavano bene, come Giuda. Iniziavano nell'obbedire a Dio, iniziavano nel sentirsi indegno nei posti che Dio gli diede, iniziavano nel servire l'Eterno, ma dopo l'orgoglio li raggiunge, Satana li colpisce così e cadono distrutti. Tutto ciò che l'Eterno gli dà in un solo giorno c'è la distruzione totale come Eli. Anche il bambino che era nel ventre della moglie del figlio di Eli, la donna cade con la sedia, muore. Eli cade la sedia e muore. Tutti Eli muoiono, tutti Saul muoiono. E la Bibbia dice qui c'è un giusto che è Jonathan. Ma il giudizio di Dio quando si alza non è revocabile. Il re dice a Daniele, il tuo Dio a cui tu credi, che serve fedelmente, che ti libera. Il re rifiuta che le sue concubine vengano la notte. Il re rimane in digiuno, cerca la faccia di Dio, perché la sua decisione era irrevocabile. E perché per Dio deve essere irrevocabile? E noi abbiamo a che fare nel regno del suo amato figlio, che egli è non solo re, lui è re dei re. Cioè lui è re, quando diventa re del re, diventa il re del re. Tutti ciò che sono re, lui è re sopra di loro. Anche il suo giudizio è irrevocabile. Non so se dico bene l'italiano. È giusto il mio italiano? È irrevocabile. Dio ti benedica. Dio aveva detto a Samuele che io ho rigettato Saul. Ma fratello e sorelle, quando Davide decide di andare a uccidere Saul, Dio non voleva, perché Dio ci teneva ancora a Saul. Quando Davide taglia il lembo di Saul, cominciò a tremare e dice: ungi da me nel toccare l'unto di Dio. Ma perché lo Spirito Santo di Dio dice a Davide: guarda che mi ho unto. Ma quando ancora mi ho unto, vuol dire che Dio aveva ancora dell'amore per Saul. Ma Saul ormai si era fatta Dio. I Saul sono così, si sentono Dio. I Saul attaccano i profeti, i Saul uccidono, i Saul attaccano. Ma quando Dio si alza è irrevocabile. Non soltanto Saul cade, ma Saul cade con i suoi figli, Saul cade con i suoi scudieri, e i scudieri sono tutti coloro che hanno aiutato Saul. Quel giorno cadono, e quando cadono non si alzano più, perché questa è la parola di Dio, è una e non è revocabile. Irrevocabile. Non si può dire: no, io sono caduta, ma io ancora vengo a attaccare. No, tu non attacchi più nessuno, è finito. L'acqua quando è versato per terra non si raccoglie più. Saul aveva abbandonato Dio. Saul aveva iniziato con Dio. I Saul iniziano con Dio. I Saul si inorgogliscono. I Saul non rimangono umili come Noè. I Saul non rimangono obbedienti come Davide. I Saul sono ribelli. I Saul toccano ciò che cava a Dio. I Saul non hanno timore di Dio. I Saul, i Eli vogliono le cose consacrate a Dio. I Baldassar amano le cose sacre di Dio, ma cadono sempre morti. Baldassar muore, Eli muore, Saul muore. Oh, vuoi che continuiamo? Erode muore decomposto. I vermi esce Erode.
Questo è il giudizio di Dio, perché lui dice: c'è da me nel libro di Ebrei, nel libro dei Romani, c'è da me la vendetta. Io saprò vendicarti meglio di te. Tu sei limitata, io sono infinito. Quando l'Eterno tocca Erode, che si sente Dio, quando cade l'uomo si decompone in 3 giorni, dicono scientificamente, ma Erode comincia a diventare verme. Questo è il tuo Dio. Non fare di te, non diventare tu il giudice delle tue situazioni, ma cede il posto a papà. Così in quel giorno morirono insieme Saul, i suoi 3 figli e il suo scudiero e tutta la gente. Israele, versetto 6, sottolinealo, di insieme a me. In quel giorno morirono insieme a Saul i suoi figli, i suoi scudieri. Di Signore, secondo la tua parola, tutti Saul che hanno attaccato l'opera tua e i figli di questa chiesa e i profeti in quel giorno morirono. Saul, i suoi figli e i suoi scudieri. Di che il suo scudiero non avrà nessun aiuto per poter rivendicare Saul. Di che la parola non dice così. Autorità, la parola non dice così. Di che la parola dice che quel giorno il giudizio di Dio prende vita e forma. Non era più Saul che uccideva i profeti di Dio, ma è Dio che giudicava Saul. Non era Davide che toccava Saul, ma è l'Eterno che giudicava Saul. E in quel giorno muore Saul. Di che chi è morto è morto. I figli di Saul muoiono. Di che chi è morto. E tutto ciò che studiero in quel giorno muoiono. In 1 Samuele 31:6. Allora di Saul si è morto. Figli di Saul siete morti. Scudiero di Saul siete morti. E chi è morto è morto. Secondo la parola che è uscita dalla bocca di Dio. In quel giorno muoiono. E Davide viene a essere liberato. Il regno di Davide viene a essere liberato. Non sempre la Chiesa viene a essere liberato nel nome di Cristo Gesù. Quando gli israeliti che stavano dall'altra parte della valle e di là dal Giordano videro che la gente di Israele si era data alla fuga e che Saul e i suoi figli erano morti, abbandonarono le città e fuggirono, e i filistei andarono ad abitarle. Versetto 8. L'indomani i filistei vennero a spogliare i morti e trovarono. Di che l'indomani i filistei vennero a spogliare i morti e trovarono Saul e i suoi 3 figli caduti sul monte Gilboa. Tagliarono la testa a Saul, lo spogliarono delle sue armi e mandarono intorno per il paese dei Filistei ad annunciare la buona notizia nei tempi dei loro idoli e al popolo. Amen, fratelli e sorelle. Allora vanno ad annunciare, perché Saul perseguitava i Filistei, gli Amalekiti. Ma come mai Dio può lasciare che il suo popolo cada nella mano dei incirconcisi? Quando Geremia andava a dire a Israele di ravvedersi, lo prendevano, lo picchiavano, lo mettevano in carcere. Non lo davano da mangiare né l'acqua da bere. Il cisterno dove scendeva Geremia, che maledice pure il giorno che è nato, perché il re trattava i profeti di Dio male. Ma quando il giudizio di Dio esce, anche i Jonathan cadono, o anche i scudieri cadono. E di che chi è caduto è caduto. Di che chi è morto è morto. Chi è morto, morto. Nel nome di Cristo Gesù. Nel nome di Cristo Gesù. Amen. Allogarono le armi di lui nel tempio di Aster e appesero il suo cadavere alle mura
di Bezza. La parola dice che il cadavere di Saul fu appeso sul muro di Bezza. Continuo io. Ma quando gli abitanti di Jabel, di Galad, udirono quello che i Filistei avevano fatto a Saul, tutti gli uomini valorosi si alzarono, camminarono tutta la notte, tolsero dalle mura di Bezza il cadavere di Saul e il cadavere dei suoi figli. Tornarono a Jabes e là li bruciarono. Poi presero le loro ossa e seppellirono sotto la tamerice di Jabes e digiunarono per 7 giorni. Noi, le nostre scelte sono le conseguenze. Tante volte serviamo Dio scarsamente, non ci diamo veramente, ma noi nel nostro caso no. Amen. Noi non dobbiamo servire Dio scarsamente. Saulo fece, Saulo non obbedisce, Davide sì. Davide quando Dio parla, come è chiamato? Bartimeo dice, Gesù, abbi pietà di me. A un certo punto cosa fa? Figlio di Davide, abbi pietà di me. Davide servì l'Eterno fino a essere dato un nome padre, lui uomo a Dio. Wow! L'Eterno rende grande nome nostro padre Abramo, dicendo Dio d'Abramo, anche in dialetto, Dio d'Abramo, anche nel dialetto all'estero, Dio d'Abramo. Perché Dio così rende grande il nome. Guardate come Dio rende grande l'uomo che lo obbedisce, che lo serve veramente, che fa sul serio con lui, che lascia tutto, che si dà a lui. Quell'uomo, quella donna diventa un'altra persona, un canale di benedizione, di restaurazione. Saulo non era così. E ci sono tanti Saul. Dopo perseguitano Davide. Saulo cercava Davide. Saulo aveva denaro. Saulo aveva conoscenza. Saulo mandava uomini e donne. Davide va a nascondersi dai Filistei. Settembre, leggi capitolo 30. Davide dice vado qui perché sennò finisce che Saulo mi uccide. Ma come tu puoi essere unto, scelto dall'Eterno e hai paura che Saulo ti uccide? Sì, che Saulo uccidono i profeti di Dio. Ma quando il giudizio di Dio si alza, Saulo cade e non è più, non c'è più, non attacchi più, non si tocca più niente. Quando Saulo è morto, è morto. Quando i figli di Saulo sono morti, sono morti. Quando Eli muore, i suoi figli muoiono. E che i profeti dicevano ai figli di Eli che quello che fate non è buono, non si offre prima a Dio, si dà prima a Dio e dopo a voi. Per legge dato a Mosè. I sommi sacerdoti, i profeti, prima a Dio e dopo voi. Si compra prima per Dio. Ma anche il liquido si compra prima per Dio. La benzina serve per andare a evangelizzare, si fa prima per Dio. Tutto è prima per Dio. Allora tu hai un uomo, una donna corretta agli occhi di Dio, perché fa prima per Dio. E dopo il resto prende del pane per mangiare. Tu non puoi dire che lei non mangerà di quel pane. Perché non troverai che non è giusto agli occhi di Dio. È giusto agli occhi di Dio. Perché prima fa tutto quello che è di Dio. Ma i figli di Eli no. Prendevano le forchette, non si era ancora bruciato il grasso, loro pungevano tutto il grasso che tenevano, anche se non c'era niente per papà, allora non li portavano. L'Eterno parla a Samuele e Samuele si nasconde, non vuol dire a Eli. Eli dice no, io so che Dio ti ha parlato, dimmi, Dio parla. Quando Dio parla duramente affinché tu vieni a Lui, perché sa che potessi ti manca poco. Puoi fare la magia, puoi infiltrarti quanto ne vuoi, ma quando il giudizio di Dio entra nella nazione è irrevocabile. Daniele scende nella forza dei leoni, i 3 amici scendono nella fornace ardente, ma quelli che sono di Dio escono ancora più fortificati. Romani 8:28. Guardate, sorelle mie, questo è il nostro Dio. Ma Eli, anche il neonato che era nella pancia, quel giorno muore. Eli muore, un solo giorno. Non è come i 2 figli di Aarone. Muoiono i suoi figli, muoiono il profeta Eli, muoiono il bambino che era nel grembo della moglie del figlio di Eli. Il giudizio di Dio è stretto, è lenta, ma è un fuoco che consuma. Quel giorno Saulo, scelto dal popolo, e Dio l'ha scelto perché ha detto che è lì. Samuele dice non lo vediamo, c'è lì.
Hanno dovuto pregare perché si vergognava. Era vergognoso, era timido. I timidi sono pericolosi. Quelli che dicono sono vergognosi, almeno un po' quelli un po' pimpanti. Almeno sapevi che era pimpante. Quelli che no, ma io non sono capace, sei sicuro. Appena gustano, dimenticano Dio. Così era Saul. Ma in quel giorno il giudizio di Dio prende vita e forma su tutto ciò che è scritto Saul e Badasa nel nome di Gesù Cristo. Vogliamo assaggi? Signore, ti vogliamo lodare, ti vogliamo adorare, e ti vogliamo glorificare. Noi ti lodiamo, Dio, cantando le tue lodi davanti a te, prostrati con cuore t'adoriamo. Alleluia, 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 amen. Voglio pregare con la parola che è stata deliberata nella casa di Dio, nell'assemblea dei santi, eletti prima della fondazione del mondo. Papà, quando Saul cade, i suoi figli cadono, i figli di Saul non vengono più a attaccare i figli di Davide. I figli di Saul non vengono più, Jonathan non viene più a attaccare Davide, perché tu hai fatto piazza pulita, perché Saul ti ha abbandonato e ha ucciso i tuoi profeti, ha attaccato, ucciso delle donne incinte, lattanti. Saul ha dimenticato che era il Dio che l'aveva posizionato re e non aveva diritto di toccare i tuoi unti, perché tu hai detto non toccate i miei unti e non fate del male ai miei profeti. Saul lo fece, e quando tu ti alzò, i figli di Saul quando muoiono non vengono più a toccare i figli di Davide, non vengono più a toccare Davide. Questa è la tua parola, che l'angelo che custodisce, lo Spirito Santo che custodisce la tua parola, che prende stasera, Signore, forma e vita nel nome di Gesù, perché chi è morto. Quando Saul cade, Davide regna. Jonathan non viene a attaccare Davide, perché Jonathan muore anche in quella battaglia, non per tuo volere, ma per la ribellione di Saul. Padre, la tua parola è una, è vera, è irrevocabile, è ferma, è determinata, perché è quella che salva, è quella che ci ha dato la sua vita, è quella che ci ha dato il suo sangue. E tu hai detto che per questa parola ogni ginocchio si piegherà, non per la tua chiesa, non per i tuoi figli, ma per la tua parola, Signore. Che la parola che è stata deliberata prende forma totalmente, papà, che tutto ciò che è Saul, figli di Saul, studenti di Saul, siano resa nulla, papà, siano resa impotente, che non trovano più la strada per raggiungere Davide, che non trovano più la strada per raggiungere i figli di Davide, che non trovano più la strada, papà, per raggiungere il regno di Davide. Padre, tu l'hai fatta al tempo di Davide, al tempo di Saul, e noi siamo sotto la grazia. E Gesù dice: chi è nato da donna più grande era Giovanni, ma il più piccolo nel regno dei cieli è più grande di Giovanni Battista. Padre, è la tua parola che ha creato il cielo e la terra. Ora che la tua parola prende vita e forma, e che il nome della parola sia glorificato e temuto, Padre, nel nome di Cristo Gesù, il benedetto in eterno. Padre, rimani con noi. Noi chiamiamo il nostro posto, che è la testa, non è la coda, in alto non è il basso. Rimani con noi, papà, nel nome di Gesù, il benedetto in eterno. Amen. Dio vi benedica, pace a tutti. Noi siamo qui alle 5 di mattina, avremo i nostri 48 ore di preghiera. Abbiamo bisogno di riempire, abbiamo detto come si chiama quel posto lì? Granelli. Piena di preghiera, non mancare anche da casa, l'amore, anche tu è il tuo. Oggi lo chiamiamo di, come si chiama adesso? Più chic, no? Siamo un po' francesi, ma a me piace l'antico. Dio vi benedica, vi abbraccio, vi benedico nel nome di Gesù. Pace a tutti.